accanitamente per il comando, Pannonica e Petit Four Spin, poi Pirro B, all'interno Prione Jet, il lancio velocissimo, Petit Four Spin va nella scia di Pannonica e lascia all'esterno Pirro B che progredisce. Galoppa invece Podio Bonest leggermente nel retrovie, poi sbaglia anche Pirro B dopo il 15-3 di curva, andava dritto all'Io di Greppi, si riprende, si rimette, cerca di tornare in avanti, deve moderarne l'ardore il guidatore, che riesce comunque a parcheggiarlo terzo davanti a Prione Jet. Adesso Pannonica prova a rallentare, 16 secco di frazione, in fondo al drappello è finito Picolit, Pannonica davanti a Petit Four Spin, poi Pirro B e Prione Jet. Si va così col controllo della femmina al comando, Willy Loder in sediolo, 15,9 la frazione, andatura che è giusta per la categoria impostata da quella al comando. Intanto la risalita di Picolit che trova un mezzo anticipo da parte di Podio Bonest, i due sono compagni di training, 16,3 la frazione. Muove anche Pirro B che non si fa chiudere ai 750 conclusivi, così per il gioco dei sorpassi finisce alla retroguardia Prione Jet, 15,9 la frazione, sempre Pannonica in vantaggio su Pirro B che progredisce cattivo, all'interno Petit Four Spin, poi Picolit e Prione Jet in coda Podio Bonest. Ultima curva, posizioni che non sono cambiate, 15,2 il paletto della retta di là, Pannonica in vantaggio, murato vivo Petit Four Spin, di fuori Pirro B ancora molto vitale, Picolit che va in terza ruota, addirittura d'arrivo, Cavaglia Ventaglio, Pannonica una lunghezza in vantaggio, gli altri a lottare più indietro, Picolit a centropista, Petit Four Spin all'interno, ma Pannonica viene a vincere una grande corsa davanti a Picolit e a Petit Four Spin, 1:18 il tempo del vincitore del chilometro. Pannonica con Willy Loder, c'è ancora lo junior sul programma, ma papà si è ritirato e possiamo quindi considerare Willy e basta.